Marina, conosci la nuova Dacia? Certo che la conosco. Pensa, con 11.900 euro puoi venire ad acquistare qui alla Lanza Auto una vettura bellissima. La più piccola di casa Dacia, la Sandero Berlina. Vero Severino? Giusto. Pensate, da soltanto 7.450 euro avete la Dacia Sandero Berlina. Quella che vedete in questo momento è la Stepway, costa un po' di più. Comunque, da Lanza Auto a Trezzano Suleviglio, Salsa Sandero 7.450 euro.